io sono Davide Quattrocchi della Libreria Massaro, vi ringrazio questa sera per essere qua con noi, a questo incontro. Sarò brevissimo perché non sono io l'intervistatore, quando finalmente posso farmi una bella presentazione rilassata sono anche molto più contento anch'io, perché di solito vi intervisto io. Questa sera verrà presentato il libro di Laura Milazzo, Manuale illustrato di arte e terapia, che ringrazio, un applauso lo facciamo dai incoraggiamenti. E a presentare, qua, vestito tutto punto, il presentatore, Andrea Tralli, che è un amico, oltre che l'editore del libro. Quindi vi auguro una buona serata, adesso mi siedo anch'io così finalmente mi posso godere una presentazione. Grazie per essere qui questa sera e grazie alla Libreria Massaro e a Davide per l'ospitalità e per averci introdotti. Io devo confessarvi che non è così comune per me presentare dei libri simili a quello di questa sera, perché in effetti è un libro abbastanza particolare, cosa che probabilmente sapete se avete visto La Locandina o se conoscete già il libro, l'autrice, insomma. Effettivamente è un tipo di libro particolare, però è un libro che nella sua particolarità ha anche la sua forza, secondo me. Artista, arte terapeuta Laura Milazzo è al suo primo libro e quindi io però di solito ho un approccio un po' particolare con le presentazioni, nel senso che ci sono delle presentazioni alcune presentazioni, non qui, però anche solo ieri sera, per dire, un po' ingessate, un po' cattedratiche, invece di solito io cerco di essere più dialogico possibile con gli autori e le autrici. Dunque, ti faccio un po' di torchiatura e dopo, alla fine di questa presentazione, ci sarà una piccola attività, un piccolo esperimento con voi, una presentazione dunque interattiva per capire anche che cosa può fare l'arte terapia per ognuno di noi. Mi pare di aver capito, vero? Sì. Sì, ok. Hanno voglia. Cara Laura, la prima domanda è: avresti mai pensato di scrivere un libro? No. No? No. Però sei un artista, quindi bene o male... Sì. Immaginavo magari, o comunque desideravo magari illustrare un libro, sì, o di fiabe per bambini o così, visto che faccio anche illustrazioni. Però non pensavo di arrivare a una cosa così un po' diversa e particolare, perché appunto è nato un po'... Com'è nato? È nato un po' per caso, fra virgolette, nel senso che ho iniziato a disegnare queste immagini perché dovevo, diciamo, pubblicizzare il mio lavoro su internet e comunque far capire che cos'è l'arte terapia non è semplice e soprattutto con la velocità di adesso, insomma, bisognava comunicare velocemente la forza delle immagini, del disegno. Quindi ho tolto il colore alle mie immagini, perché di solito faccio delle illustrazioni colorate così, e ho cercato di estrapolare dei vissuti, dei momenti, delle cose che possono accadere alle persone, non so, di riflettere sul tempo che ci dedichiamo, quanto tempo dedichiamo a noi stessi, piuttosto che, non so, il coccolarsi, insomma, condividere certe esperienze, eccetera, eccetera, tramite un'immagine che non è proprio semplice. Quindi ho iniziato a disegnare cercando appunto di comunicare delle cose che poi mi accorgevo che erano i miei vissuti, cioè magari, non so, un giorno mi sentivo felice, facevo un'illustrazione che corrispondeva alla mia felicità o alla mia gratitudine per qualche cosa, eccetera, e la comunicavo su Instagram. Facevo questo post in cui scrivevo delle cose, non so, ti dedichi abbastanza tempo, avevo disegnato questa mano con questa clessidra in mano e parlavo del tempo, e poi facevo delle domande al mio pubblico, anche se non era tantissimo, mi davano comunque soddisfazione e rispondevano: ah, ma sai che anch'io rifletto su questa cosa, eccetera, eccetera. Ed è nato un po' per caso in questo senso, perché dopo ho fatto successivamente una mostra ad Asolo dove ho esposto i miei dipinti astratti e ho fatto vedere anche queste illustrazioni, dove giocavo anche lì con il pubblico per vedere che effetto avessero nelle persone.
E alla fine, siccome siamo tutti uguali alla fine e quello che sentiamo sono le stesse cose, vedevo che comunicavano ognuno con un sentire diverso, perché magari un'immagine a me comunica una cosa e all'altra persona un'altra cosa, ma comunque toccava delle corde, diciamo, interne e portava a riflettere questa cosa, no? E quindi c'era proprio questo filo, questa funzione dell'arte terapia, funzionava insomma. Allora mi faceva, cioè ho detto, ma perché allora non fare un libro in cui io chiedo alla persona che lo legge di utilizzarlo proprio per fare un percorso dentro di sé, per riflettere su delle cose che oggi, al giorno d'oggi, non abbiamo più tempo di fare, perché sì, non ci mettiamo lì a riflettere o a parlare anche con l'altra persona. Quindi poteva essere, diciamo, un manuale, per quello manuale di arte terapia, un manuale da usare anche con gli amici o per esempio delle mie colleghe lo usano anche in terapia perché comunque evocano le immagini, evocano nel nostro mondo interiore delle cose, accadono delle cose. E così, Finora lo scopo che ti eri posta con questo libro è stato raggiunto, secondo sì, te, sì. da quello che hai visto, insomma. Sì, sì, perché appunto come dicevo queste immagini poi le ho fatte diventare anche un mazzo di carte che usiamo nella terapia sia nelle case di riposo che in varie situazioni, proprio per muovere qualcosa dentro, perché sennò delle volte una comunicazione rimane sterile, no? Anche quando io che lavoro appunto con le persone non solo in difficoltà in generale, quelle persone che chiedono di essere accompagnate in un percorso, il discorso rimane un po' superficiale, diciamo. Per andare oltre ci vuole sempre un'immagine, un qualcosa che evoca, no? Può essere un profumo, può essere... L'arte terapeuta lavora con le immagini. E queste immagini appunto sono diventate utili nella terapia, stiamo sperimentando in varie parti d'Italia tramite le mie colleghe l'utilizzo appunto anche nella terapia. Però non è solo questo, è un libro diciamo per tutti, anche da regalare, divertente perché ci si può diciamo mettere si può giocare insomma con il libro e mettere la propria riflessione sulla pagina. Io ho lasciato a fianco all'immagine dove dico la mia riflessione, la mia didascalia, a fianco ho lasciato con 3 domande lo spazio per diciamo, il pubblico che usufruisce di questo manuale per compilarla e dare la propria riflessione. Tu quindi utilizzi anche le immagini, oltre che il libro ovviamente che ha le immagini, per aiutare la persona a entrare dentro di sé, Sì, se non ho capito male. sì, esatto. Che rapporto c'è quindi secondo te tra l'arte terapia e la psicoterapia? Perché bene o male mi pare di capire, non sono un esperto, ma anche la psicoterapia ha un po' questo scopo, o no? Non lo so, te lo chiedo. Sì, allora, Hai avuto a che negli ultimi fare con gli anni sì, psicologi, sì, credo, sì. collaboro con i psicologi e sempre di più sta diventando una terapia di accompagnamento anche nelle terapie di psicologia. Tanti psicologi si stanno formando come anche arte terapeuti perché capiscono la necessità di comunicare tramite le immagini, perché le immagini non mentono. Quando tu in arte terapia, al di là dell'immagine che posso proporre io così, io propongo la mia immagine, ma poi faccio fare sempre un lavoro dopo che abbiamo parlato della mia immagine. E proprio ieri, tra l'altro, a Vedelago c'è questo gruppo di donne che segue, insomma, in questo periodo che facciamo questa cosa di arte terapia per 8 incontri. E dopo che faccio fare questo lavoro ed emergono delle cose che uno non riesce a pilotare e decidere cosa fare, perché è il nostro processo creativo, il nostro mondo interiore che ci comunica qualcosa. L'arte terapeuta è poi quello che aiuta a capire che cosa ha messo sul foglio, sul disegno, sul lavoro che ho fatto fare. Quindi in quella maniera ho ricevuto tantissimi messaggi da ieri da queste ragazze, da queste donne che mi hanno detto: ah, ma sai che sto pensando a quello che mi hai detto, effettivamente sì, succedono queste cose, eccetera, eccetera. Quindi sempre di più la psicoterapia si sta
avvicinando. avvicinando Ma all'arte. una domanda che non vuole essere provocatoria, la mia, eh? No. Ma quindi l'arte terapia è anche un po' psicologia? Domanda, proprio una Durante i curiosità miei mia. studi di arte terapia ho dovuto approfondire tutta la parte psicologica, sicuramente. Mhm, Sì, sì. ok. E quindi facendo un passo indietro, come sei diventata arte terapeuta? Per curiosità. Allora, questa passione, fra virgolette, inizia tantissimi anni fa, perché io, come ho sempre detto, e chi mi conosce lo sa, sono nata per fare l'artista, perché io amo dipingere e disegnare fin da piccola. E quando ero giovanissima, frequentavo la parrocchia per 10 anni, dai 10 ai 20 anni, ero piccolissima che mi portava questa amica di famiglia, eccetera. Ho frequentato queste persone, diciamo, in difficoltà per tanti anni, con un gruppo di genitori, eccetera, che aveva questi ragazzi appunto che aveva varie disabilità, dall'autismo al carrozzino, insomma di tutto, eccetera. Ho fatto volontariato e andavamo tipo il sabato, ognuno portava la torta, la cosa, cioè, insomma stavamo insieme per fare passare 2 ore al pomeriggio così, insomma, per stare insieme. E quindi mi ha sempre incuriosito, soprattutto io parlo dell'autismo, mi sono avvicinata a questo mondo tramite questo periodo. Poi ho scoperto, finita l'Accademia di Belle Arti, non vi dico quando, però un po' di tempo fa, non tantissimo, Non te lo chiederò. va bene, perché non mi ricordo bene, ma... E quando ho finito l'Accademia di Belle Arti ho visto che c'era la possibilità di fare un concorso, eccetera, che esisteva l'arte terapia. Però ai tempi non avevo potuto farlo, ho fatto la scenografa, eccetera, eccetera, ho fatto il mio percorso e quando sono venuta qua in Veneto ho incontrato una ragazza che mi ha parlato dell'arte terapia, eccetera, ho detto no, questa arte terapia la incontro sempre, troppe volte, eccetera, e mi sono specializzata appunto in arte terapia, nell'autismo, ma poi lavoro anche con tutte le altre, dal benessere, da chi sta bene ma ha voglia di indagare se stesso tramite l'arte, fino anche ai malati di Alzheimer, così. Ok, quindi possiamo dire che comunque hai un certo bagaglio di esperienza con l'arte terapia, hai avuto a che fare con diverse tipologie di persone, di Sì. problematiche, di affrontare situazioni molto diverse tra di loro. Sì, sì. E in base alla tua esperienza, ci sono delle persone che possono beneficiare di più dell'arte terapia rispetto ad altre? Sicuramente le persone a cui è bloccata la parte comunicativa, che non riescono a comunicare bene, ma è anche vero che va benissimo per gli adolescenti, perché l'adolescente in psicoterapia cosa vuoi che ti racconti? Nel senso fa fatica, ti racconta un po' quello che vuole, eccetera. Invece tramite l'arte non solo si può appassionare a fare un qualcosa, ma comunica dei vissuti, delle cose che l'arte terapeuta può leggere. E quindi è una terapia importante in quella fascia di età, oppure anche per i disturbi alimentari, perché ci sono donne che io ho fatto il mio tirocinio di disturbi alimentari su vegana, ci sono donne che non riescono a esprimere il loro disagio, cioè a parole non riescono a descrivere cosa sentono, ma dai disegni lo vedi. Infatti anche lì la psicoterapeuta del centro, non mi ricordo, che era sbalordita, ed è tanti anni adesso che c'è fisso pagata dall'UNS l'arte terapeuta, perché è veramente ti apre un mondo, perché comunicare con le immagini è proprio, è chiaro, cioè lo vedi, ti comunica Ok, quello che senti. che bello. E ci sono invece, questa è volutamente una domanda provocatoria, ci sono invece delle domande delle persone che sono più refrattarie all'arte terapia? Beh, sicuramente, poi l'arte terapia non è per tutti, nel senso che c'è anche chi non gli piace disegnare, cioè uno si avvicina, che ne so, di più alla musicoterapia piuttosto che vuole una terapia alternativa, no? No, no, beh, assolutamente sì. Va bene. Ehm, Questa invece è una domanda così. Eh, Potevo anche toglierla. Può essere vera secondo te la frase secondo cui c'è un po' di arte in tutti noi? Vabbè, nel senso, cioè capacità artistica o... Sì, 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 no, beh, assolutamente sì. anche Questo negli deve essere ingegneri? chiaro, questo deve essere chiaro per tutti che ci abbiamo.
Sì, anche nell'ingegneria. Anche negli ingegneri, ok. Bisogna trovare la persona giusta che ti porta a Ok. esprimere la tua creatività, ma noi siamo tutti creativi, ragazzi, bisogna anzi usarla questa creatività, bisogna tirarla fuori perché veramente c'è un mondo dentro di noi. Bene, che bello. No, era una domanda ironica quella degli ingegneri perché ho tanti amici ingegneri. E a volte, come dire, non viene fuori benissimo il loro lato Lo so, artistico. però perché... Però vabbè. Durante la tua esperienza che hai avuto, non so se anche con gli ingegneri, ma non importa, ci sono stati degli episodi particolarmente significativi, dei risultati straordinari di cui non ti aspettavi nemmeno tu, insomma, se si possono dire, eh? C'è qualcosa che vuoi dirci del tuo Ma percorso? allora io ho lavorato dal 2010, ho lavorato tanti anni con i ragazzi autistici e io ho visto delle cose straordinarie lì, nel senso che anche ragazzi molto molto in difficoltà sono riusciti ad esprimere. Allora non è che puoi vedere chissà quale mondo interiore eccetera, perché non siamo qui a raccontarci fandonie, però mi viene in mente un ragazzino che ho seguito tanti anni fa che era veramente molto in difficoltà, che alla fine di questo percorso, cioè lui proprio veramente pasticciava e basta eccetera, e ho un bellissimo disegno di lui che aveva fatto mamma e papà, aveva scritto mamma e papà, cioè ma arrivare lì fatto in quella maniera là, anche come i bambini piccoli piccoli, anche se lui era un po' più grandicello così, non è stato facile, ma è stato proprio un bel risultato perché era proprio l'espressione del fatto, anche perché poi aveva i genitori separati e tutto, quindi era stato proprio una bella cosa. Mi pare che ci fosse anche un cuoricino in mezzo, così me lo cioè, ho conservato la foto perché poi io do sempre tutti i lavori, però era stato un traguardo veramente Notevole. significativo. Degno sì. di nota. Ok. Tu sei entrata in molte case, quindi anche emotive, diciamo. Hai visitato molti luoghi e hai fatto anche delle mostre. Quindi hai visto l'arte sotto molte sfumature. L'hai resa un po' anche la tua vita lavorativa, pratica, insomma. Che cosa è diventata nel tempo per te l'arte? Che cos'è per te adesso l'arte? Ma... È una domanda un po' da Marzullo, lo so, ma... No, ma in realtà non è mai cambiato quello che per me è l'arte, perché per me l'arte, cioè, non so, quasi ossigeno, nel senso che io non potrei fare a meno. Ma che cos'è? Forse non ho capito la domanda. Va bene, non importa. In queste mostre che tu hai fatto e che tu fai, vedi anche le reazioni delle persone di fronte ai tuoi quadri. Per esempio c'è stata anche la mostra in Torre Civica, l'ultima credo in ordine di tempo se non sbaglio, sì, e hai avuto tutta una serie di reazioni, ho visto anche un certo entusiasmo insomma rispetto ai tuoi quadri. Che cosa vedi negli occhi delle persone che guardano le tue opere? Allora, a me piace tanto questa cosa dell'interagire con gli altri, mi interessa proprio tanto il trasferire anche emozioni attraverso un quadro, eccetera, e mi piace riuscire anche a indagarle queste cose, insomma. Ehm, allora, i feedback che ho avuto sono sempre stati positivi, poi anche soprattutto mi piace anche quando il pubblico, quando le persone non le conosco, perché sai, magari se mi conoscono mi dicono Zebeo, Zebeo, e però perché mi vogliono bene e tutto. Però quando non le conosci, poi mi viene in mente quando ho fatto ad Asolo la mostra dei dipinti astratti, quello io ci ho messo tanto a mostrare le mie opere perché comunque cioè non è facile, insomma, non è che uno fa una roba e la mette fuori così, eccetera. Io, mi sono accorta che dipingevo da 30 anni, esatti, e avevo voluto regalarmi questa prima mostra. Avevo fatto questa mostra di dipinti astratti e sono venute dentro una squadra di ragazzi giovani che facevano tutti scuole artistiche, non so, chi a Milano, non so, insomma, tutte di design, eccetera, e quant'altro. E mi ricordo che mi hanno dato questi ragazzi, che io non ero nessuna loro zia né niente, dei feedback molto interessanti e mi hanno detto che i miei quadri esprimevano veramente qualcosa, nel senso
astratti non è proprio facile, nel senso trasmettere quel qualcosa. E io ci tenevo che si sentisse questa cosa, perché nei miei quadri astratti, cioè non sono finiti finché io non riesco a comunicare quello che ho dentro, cioè che non è che abbia un nome, non è che questa è gioia, questa è rabbia, però un qualcosa che viene fuori e che nei miei dipinti astratti mi hanno confermato che si vede. Non solo loro ovviamente eccetera, però questa cosa mi ha fatto piacere. Gli stessi ragazzi ho saputo che sono venuti a trovarmi anche in Torre Civica a quella mostra lì, perché mi hanno detto questi sì, che erano venuti a trovarmi e quant'altro. Io non c'ero quel giorno, però hanno visto le mie opere e tutto quanto. Per quanto riguarda questa qui in Torre Civica, ho visto sì tanto entusiasmo, anche per il fatto che ho coinvolto anche altre donne, perché ho dedicato questa cosa alle donne, però non volevo che fosse una mostra fine a se stessa, di quadri, basta. Volevo appunto coinvolgere le persone, altre donne che facessero delle cose artistiche all'interno, quindi abbiamo fatto queste mini performance eccetera, ed è stato carino, e io penso che questa energia, l'aver coinvolto gli altri eccetera, si sia sentita e gli altri l'abbiano Sì, percepita. anche perché è stata una cosa, non dico comunitaria, però si sentiva che c'era una squadra dietro, che c'era un pensiero logico, Sì, razionale, sì, ed è una cosa che mi studiato, piace insomma. tanto, questa cosa di anche coinvolgere gli altri in tutti i sensi, in questo senso le donne, poi anche il pubblico, quindi mi è piaciuto molto ed è un po' quello che ho fatto anche nel mio libro, perché mi piace sempre coinvolgere l'altro. Perfetto, casca proprio a fagiolo perché adesso abbiamo parlato di te come artista e con il tuo approccio all'arte terapia e all'arte in generale, ma adesso parliamo del libro più nello specifico. Tra tutte le illustrazioni che ci sono dentro, ce ne sono una sessantina se non sbaglio, se ce n'è qualcuna a cui sei particolarmente legata oppure no. Sono tante. Sono tante, non so. Sei legata a tutte? No, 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 ce n'è qualcuno in particolare, però sono tante. Vuoi sapere quale? Se te ne viene in mente qualcuna, se ne vuoi parlare. Questa è una. Quello del cuore. Questa è una Come mai ci e sei l'altra legata? è quella che vi mostro dopo. Questa si intitola Segui il tuo cuore e mi pare che, perché dal momento in cui ho scelto di seguire il mio cuore, cioè dal momento in cui scegli di seguire il tuo cuore tutto va bene secondo me, quindi ci sono molto legata per questo. Ok, grazie. Il libro quindi è strutturato in questo modo, l'hai già detto, ci sono le illustrazioni, ci sono le domande, ma ci sono un bel po' di domande, perché per ogni illustrazione sono circa una sessantina, ci sono almeno 2 o 3 domande, più 3 che 2, Sì. e quindi ci sono tante domande. Secondo te, e alcune di queste sono molto, molto fini anche da capire a mio personale giudizio, perché ecco, ci tenevo a dire questa cosa, che io in quanto editore di libri ne vedo parecchi. Occhio, tutto bene? Sì, sì, esatto. Rimbalza, Mi imbalza. Sono di gomma, dico. Ehm, Però io di libri appunto ne leggo tanti, ne vedo tanti anche di tipologie molto diverse, però il tuo mi ha particolarmente colpito perché, cioè, mi ha proprio spinto anche a me a riflettere, cosa che insomma è come se a un pizzaiolo uno dicesse questa pizza mi ha veramente colpito, perché è il mio mestiere, insomma ne vedo tanti, però il tuo mi ha proprio spinto a riflettere anche nella fase di impaginazione e correzione, e ci ho pensato in effetti. Ci sono delle domande che riescono a colpire proprio l'intimità della persona. Secondo te questo libro può essere definito per questo motivo un libro coraggioso? Penso di sì. Penso di sì, sì. Perché ci vuole un po' di coraggio Sì, per mettersi infatti in io ti gioco, no? apprezzo perché Eh? infatti ti apprezzo moltissimo Grazie. perché No, dico per chi lo approccia, per chi sì, sì. si sente coinvolto nella sfida con se stesso, tutto Sì, sì, sommato, sì, di sì, sì. affrontarsi.
Sì, e sì, sì. scoprire Ah, sì. coraggioso anche per gli altri, certo, sì, sì, Per chi lo assolutamente legge, sì. dico. Sì, sì, perché alla fine ti metti in gioco, ti metti in discussione, poi dopo, per carità, non è che succeda niente, nel senso perché No, no, magari no. però Ah, sì, diciamo che quello che ti succede metti non in si vede. gioco, esatto, ti Ok. metti in gioco, però sì, porta a far riflettere, questo Ok. sicuramente. L'introduzione, o no, la prefazione è di Giancarlo Saran. E Lui ha lui risposto a tutte le domande, ha è risposto a stato, tutte le lui è domande, stato bravo, sì, ha fatto i prima di, compiti. sì. Bene. Lui dice nella sua introduzione che tu non parli dalla cattedra, ma ti siedi al fianco del lettore. Secondo te è vera questa affermazione? Secondo me sì. Sì, perché lo accompagno, nel senso perché io trovo comunque che sia anche la domanda è comunque un aiuto, uno stimolo, però nello stesso tempo è un aiuto. E poi sia all'inizio, nell'introduzione, che anche alla fine, insomma, mi, mi avvicino al lettore dicendo se volete, se avete voglia, c'è la possibilità che accada questo. Sì, sì, Quindi forse sì, in questo senso ma sì. io sono d'accordissimo. Sì. Assolutamente sì, Non certo, spiegavo il certo. perché. Ma soprattutto, quanto è difficile in certi casi sedersi al fianco di chi stai seguendo? Tanto, Tanto è tanto, impegnativo. sì. Soprattutto quando fai questo lavoro, ovviamente cioè, per fare questo lavoro devi essere una persona empatica. Le informazioni passano anche da altre, in altre maniere, eccetera. Quindi sedersi a fianco non è facile, devi essere capace anche di non portarti, sì, dietro problemi, pensieri, cose così. E quindi sì, non è facile, però qualcuno deve pur farlo, no Qualcuno deve scherzo, pur farlo. però, È un duro lavoro. È un duro lavoro. però è anche questa la sfida, insomma, anche questo è il bello di questo lavoro. A me piace proprio accompagnare oppure vedere anche lo stupore delle persone quando appunto in una seduta di arte terapia, un percorso di arte terapia così, proprio si rendono conto che quello che è venuto fuori dice però è vero che questo è il problema oppure è vero che questo è quello che devo cambiare in me, perché la cosa bella in generale è che noi le nostre risposte le abbiamo dentro e delle volte dobbiamo avere quell'input che ti dica che è questo libro ha anche quello scopo là e lo dice anche all'inizio nell'introduzione, lo dico che la risposta è dentro di noi. E, sì, e basta cercarla. L'arte terapia ti aiuta a fare questo, o comunque questo libro è un passo per fare questo. Ok, una domanda fuori dal foglio, ma quindi la tua empatia tu la vivi come un punto di forza nell'arte terapia perché ti permette di avvicinarti a chi hai di fianco, a chi stai seguendo. Può anche avere degli effetti negativi l'empatia, o un punto di Assolutamente. debolezza? No, Chiedo, allora, sì, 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 allora assolutamente sì, io essendo una persona molto empatica, fin da giovane ho sempre sofferto, benissimo. molto bene, Facci picchi. però l'età e la consapevolezza mi hanno portato invece a farlo diventare una forza Bene, e come? quindi Se posso. adesso non è che posso Vabbè. D'accordo, Laura, va bene. Allora, a chi No, consiglieresti però scusa se ti interrompo Ah, per certo. finire quello di prima, anche lo studiare l'arte terapia, avvicinarmi alle persone con anche sapendo, no, conoscendo anche un po' appunto, le dicevi il discorso della psicologia e quant'altro, questo ti dà comunque anche delle armi anche per difenderti, ma non nel senso negativo, per Sì, sì. proteggerti. No. E quindi è stato un percorso, per quello che dico, prima soffrivo perché come tutti quando sei un po' più sensibile, no? Da giovinetto eccetera, Ci hai i stai tuoi male. trascorsi, ci stai male eccetera e poi dopo piano piano capisci come approcciarsi senza diventare aggressivo eccetera, però gli studi mi hanno aiutato molto invece a trasformare questa cosa in una cosa, una Positiva. risorsa, sì, assolutamente sì. Bene. Mi piace essere una persona empatica. Ah, che bello, caspita. Bene.
Vedi il vantaggio del diventare grandi a volte. Esatto, assolutamente sì. Che bello. Ne ho altre 2 o 3, non sono Sì, tante. non so se avete voglia. Guarda, ne ho proprio 2 o 3. Prima finiamo presto. A chi consiglieresti in particolare di prendere o regalare questo libro? Nel senso, non lo so, io lo vedo un libro per tutti, nel senso che cioè, è piacevole da guardare, però io come faccio a dire queste cose? Hai ragione, hai assolutamente dovrebbero- ragione. Adesso una curiosità, come hai conosciuto Panda Edizioni? Allora, se devo essere sincera, io ti avevo trovato anni fa, Ah sì, sì, perché gli editori qua erano 2, insomma, perché volevo E uno si è proporre una trasferito. cosa, eccetera. e non sono io. E quindi rimanevi tu. No, perché volevo proporre una cosa, eccetera, No, in eccetera. realtà c'è anche del liberale. Ah. Formalmente c'è. Sì, sì. E quindi ti avevo conosciuto così, eccetera, dovevo sempre venire da te per proporti questa cosa, però no. Dopo, quando è nata questa idea, eccetera, avevo chiesto al nostro amico Giancarlo Saran così cosa ne pensava dell'idea, eccetera, e secondo lui se potevo proporlo a qualcuno e quant'altro, mi ha detto, ma vai a sentire Andrea Tralli. Panda. E ho detto, ma l'avevo già sentito, visto, però non so mai Ah, quello là, ok, va bene, che bello. Bene, a questo libro seguirà qualcos'altro? È un segreto questo? No, puoi dire. Te l'ho fatta la domanda. Dovevi dirmelo prima che non dovevo fartela questa domanda. No, non lo so se tu ce posso. Mamma mia, ciao. Puoi dire cosa seguirà da questo libro in poi. Ci saranno altri libri, ci saranno altre cose. Quello che... Devo dire. No, lo so. Adesso lo No, sai nel tu. senso che la voglia sarebbe quella di fare altri libri sull'arte terapia, nello specifico sulla mia esperienza con l'autismo, con l'Alzheimer, anche perché nel settore arte terapia e autismo e arte terapia e Alzheimer praticamente non c'è nulla, perché sì, siamo in pochi insomma che lavoriamo con l'arte terapia in questo settore e io adesso sì, ho un po' di anni di esperienze, quindi posso anche con l'Alzheimer, quindi ho anche la possibilità, quindi la voglia è questa e poi Bene. Ottimo. Ne ho ancora 3, poi basta. Si moltiplicano. Prima erano 3. Tuo marito e i tuoi figli come si approcciano a queste tue attività? Se Ma si può la- dire. Ma penso di sì. sì, no, io non so come mi approcciate a questo. I miei figli non sono qua comunque. Ma sono venuti Vabbè, perché insomma, ormai le loro hanno- cose da fare. certo. Non so, penso che siano contenti, non lo so. Quella matta della mamma. Sì. Va bene. Le altre 2, una hai già risposto. Se vuoi portarci un esempio qui tra noi, se vuoi farci fare quella attività studiosa. Se avete voglia di fare una piccola cosa guardando un'immagine, avete voglia? Se avete... Allora, Grazie per aver partecipato a questa presentazione e per essere stati disponibili a sperimentare con noi questa tipologia di arte terapia, tipologia che si chiama, ha un nome questo tipo di attività? questo sì è il caviardage, che la usiamo in terapia perché uniamo le parole alle immagini. Sì, quando, cioè, in questo caso dovevamo fare una cosa in fretta, l'ho usato per questo motivo qua, però vedo che qualcuno ha trovato, diciamo, l'emergenza che aveva in quel momento da esprimere. Bene. Se siete rimasti incuriositi da questo libro e volete acquistarlo, è qui disponibile, c'è anche l'autrice per eventuali dediche e firme. E grazie a tutti e buona serata. Grazie.